Pubblico ufficiale Sospetto Sospetto Carità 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 Biblioteca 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 Polmone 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 Riverenza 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 Dire una bugia Dire una bugia Dire una bugia Dire una bugia Magia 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 Ambulanza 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 Pubblico ufficiale Sospetto Carità Biblioteca Polmone Polmone Riverenza Riverenza Dire una bugia Magia Magia Ambulanza Ambulanza Umidità Umidità Dipendenza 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 Maniglia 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 Sala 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 Capra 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 Prendere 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 Vampiro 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 Pessaggio Passaggio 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 Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Modestia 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 Cazzo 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 Dipendenza Dipendenza Maniglia Maniglia Sala Capra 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 Prendere Prendere Vampiro Vampiro Passaggio Passaggio Cabina telefonica Cabina telefonica Modestia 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 Cazzo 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 Quantità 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 Una tavoletta di cioccolato. Infastidire. È religioso. È religioso. È religioso. È religioso. Esercizio. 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 Infanzia. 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 Tendenza. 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 Cercare. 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 Simbolo. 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 Quantità. Quantità. Una tavoletta di cioccolato. Una tavoletta di cioccolato. Infastidire. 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 È religioso. È religioso. Trionfo. Trionfo Esercizio Esercizio Infanzia Infanzia Tendenza Tendenza Cercare Cercare Simbolo Simbolo Già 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 Architetto Architetto Sorpreso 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 Indovina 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 Autista Facilmente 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 Sabato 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 Pilota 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 Lumaca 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 Musicale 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 Già Già Architetto Architetto Sorpreso Sorpreso Indovina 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 Autista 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 Facilmente Ay Facilmente Spenna Sabato Ch・ promised pilota pilota lumaca lumaca musicale musicale nazione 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 la minestra la minestra la minestra la minestra resistenza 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 Topo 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 Anguilla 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 Guadagno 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 Iniziale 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 Deserto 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 Alieno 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 Camera da letto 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 Nazione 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 La minestra La minestra Resistenza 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 Topo Topo Anguilla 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 Guadagno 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 Iniziale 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 Deserto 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 Alieno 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 Camera da letto Camera da letto Camera da letto Camera da letto far cadere far cadere far cadere far cadere sciarpa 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 bloccare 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 un paio di scarpe un paio di scarpe un paio di scarpe un paio di scarpe scogliattolo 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 diecimila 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 gamma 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 sopravvivere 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 alto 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 una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi far cadere far cadere sciarpa sciarpa bloccare bloccare un paio di scarpe un paio di scarpe scogliattolo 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 diecimila diecimila gamma gamma sopravvivere sopravvivere alto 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 una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi cintura cucinare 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 veloce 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 oca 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 carta geografica carta geografica carta geografica carta geografica pasto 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 sbagliato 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 cintura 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 cucinare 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 cucina cucina hanatra hanatra veloce veloce leggere leggere oca oca carta geografica carta geografica pasto pasto sbagliato sbagliato cielo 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 preparare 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 fritta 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 arX fritta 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 Pescatore Nutrizione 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 Coda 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 Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Barca a vela Barca a vela Barca a vela Barca a vela Cielo Cielo Preparare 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 Fretta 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 Flip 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 Flipp Gestire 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 Pescatore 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 Nutrizione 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 Coda Coda Saltare la corda Saltare la corda barca a vela uno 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 parlare parlare curva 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 abbraccio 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 nove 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 coltello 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 spalla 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 monopolio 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 barca andare in barca fine settimana fine fine settimana fine settimana fine settimana uno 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 parlare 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 parchi coltello tim santa curva Coltello Spalla Spalla Monopolio Monopolio Andare in barca Andare in barca Fine settimana Fine settimana Chilometro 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 Orgoglioso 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 Secolo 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 Quinto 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 Gamba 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 Guaio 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 Orgoglioso Orizzonte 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 Dormire Dormire? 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 Chilometro Chilometro Orgoglioso Secolo Secolo Quinto Quinto Gamba Gamba Afferrare Afferrare Guaio Guaio Pane Pane Orizzonte Orizzonte Dormire? Dormire? Arma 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 Ostacolo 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 Odrio Ostacolo Polo polo rabbia rabbia giorno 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 recuperare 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 tazza tazza passero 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 insegnante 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 attacco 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 arma arma ostacolo ostacolo polo polo rabbia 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 giorno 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 recuperare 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 tazza tazza passero tazza Bruciare Pecora Spazio Righello Righello Proteggere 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 Arrendere Arrendere Dito del piede Dito del piede Dito del piede Specchio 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 Limitare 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 Fatto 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 Pecora Pecora Spazio Spazio Righello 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 Proteggere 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 Arrendere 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 Limitare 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 Fatto Fatto Estere Essere Essere Buono Essere Buono Essere Buono Mistero Psicologia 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 Avidità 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 Incidente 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 Contatto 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 Esplorare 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 Prevalere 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 Animale domestico Animale domestico Animale domestico Animale domestico Bianca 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 Essere buono per Essere buono per Mistero Mistero Psicologia Psicologia Avidità Avidità Incidente Incidente Contatto Contatto Esplorare Esplorare Prevalere Prevalere Animale domestico Animale domestico Bianca Bianca Quartiere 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 Corto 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 Uovo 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 Venerdì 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 Vuoto Ingoiare Ingoiare Abilità Concentrarsi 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 Mercato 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 Quartiere Quartiere Corto Corto Uovo Uovo Bacchette Bacchette Venerdì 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 Vuoto Vuoto Ingoiare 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 Abilità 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 Concentrarsi Concentrarsi Mercato Mercato Memoria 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 Disastro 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 Cancello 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 Orrore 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 Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Barca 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 Schiocco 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 Piedra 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 Altalena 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 Signora TV e film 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 Memoria Memoria Disastro Disastro Cancello Cancello Orrore Orrore Una tazza di caffè Una tazza di caffè Barca Barca Schiocco Schiocco Pietra Pietra Altalena Altalena TV e film TV e film Vacanza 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 Osso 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 Pirou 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 Triangolo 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 Adorazione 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 Favore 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 Sfida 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 Turno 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 Pericolo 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 Vacanza Vacanza Osso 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 Però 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 Triangolo Triangolo Adorazione Adorazione Favore Favore Sfida Sfida Mensola Mensola Turno Turno Pericolo Pericolo Inverno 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 Potrebbe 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 Salvare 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 Artista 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 davon E-Sport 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 nuoto soleggiato costruzione eccellente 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 soffio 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 inverno potrebbe salvare artista artista sport nuoto soleggiato soleggiato costruzione costruzione eccellente eccellente soffio soffio esploratore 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 scalata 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 allungare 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 linee linea curva linea curva linea curva linea curva regola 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 letteratura soldato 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 parete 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 negozio di fiori negozio di fiori negozio di fiori negozio di fiori esploratore esploratore scalata scalata allungare allungare linea curva linea curva regola regola negozio di vestiti negozio di vestiti letteratura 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 soldato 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 parete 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 negozio di fiori negozio di fiori tornato toccare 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 guardia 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 Settembre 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 Pesare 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 Comprensione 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 Curiosità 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 Versaglio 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 Avvisare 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 Acuto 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 Timido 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 Toccare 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 Guardia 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 Settembre Dream Settembre Peer Triple sticker Caühren 해 Trama Cove Settembre Pesare Ma Io Dio Versaglio Versaglio Avvisare Avvisare Acuto Acuto Timido Timido Guardati intorno Guardati intorno Guardati intorno Guardati intorno Scuolabus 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 Lontano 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 Definizione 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 Nero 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 Un pezzo Un pezzo di torta Un pezzo di torta Un pezzo di torta Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Abolire Abolire Aereo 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 Unificare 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 Guardati intorno Guardati intorno Scuolabus Scuolabus Lontano Lontano Definizione Definizione Nero Nero Un pezzo di torta Un pezzo di torta Di sicuro Di sicuro Abolire Abolire Aereo Aereo Unificare Unificare Scogliera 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 Macellaio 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 Ostrica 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 Cappotto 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 Permettere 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 Perdonare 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 Fisarmonica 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 Annunciatore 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Scogliera Scogliera Macellaio Macellaio Ostrica Ostrica Cappotto Cappotto Permettere Permettere Perdonare Perdonare Fisarmonica Fisarmonica Annunciatore Annunciatore Giovanile Giovanile Tempo meteorologico Tempo meteorologico Saggezza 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 Angolo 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 Formaggio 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 Paese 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 Mezzo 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 Esere d'accordo Esere d'accordo Esere d'accordo Esere d'accordo mente mente complesso complesso giocattoli leggenda leggenda saggezza saggezza angolo angolo formaggio formaggio paese paese mezzo mezzo essere d'accordo essere d'accordo mente mente complesso complesso giocattoli giocattoli leggenda leggenda poliziotto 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 pigiama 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 Giustizia Asino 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 A distanza Lampada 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 Ragazzo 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 Sera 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 Azienda Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Volare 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 Poliziotto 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 Pijama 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 Giustizia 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 Asino Asino A distanza A distanza Lampada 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 Azienda agricola Volare Volare A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Piccolo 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 Influenzare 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 Negozio di giocattoli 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 Finzione Sfinzione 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 Tracciare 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 Diamante Arpa Arpa Auto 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 Mutandine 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Finzione Finzione Tracciare Tracciare Diamante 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 Arpa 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 Auto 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 Mutandine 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 Aragosta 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 Vero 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 Cronomare Palla Palla da Calcio Palla da calcio Palla da calcio calcio Morbido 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 Proprio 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 Biografia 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 Scambio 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 Cortesia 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 Aragosta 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 Moneta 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 Vero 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 Guadagnare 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 Palla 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 Biografia Scambio Cortesia Nozze Nozze Sangio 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 Ansioso Pregiudizio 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 Civiltà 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 Stomaco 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 Dicembre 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 Solitario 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 Significare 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 Fratello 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 S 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 Ansioso Pregiudizio Pregiudizio Civiltà Civiltà Stomaco Stomaco Dicembre Solitario Significare Fratello Fratello Tecnologia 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 Chilogrammo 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 Sillabare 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 Picchio Picchio Completare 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 Campo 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 Sillabare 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 Cilabare Cilabare Sillabare fronte centesimo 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 macelleria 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 tecnologia tecnologia chilogrammo chilogrammo sillabare sillabare picchio picchio completare completare campo campo sirena sirena fronte fronte centesimo centesimo macelleria macelleria universo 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 stivali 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 disco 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 vasche da bagno vasche da bagno vasche da bagno vasche da bagno balena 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 madre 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 riserva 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 poltrona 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 Box auto Volo Volo Universo Stivali Disco Vasche da bagno Balena Madre Riserva Riserva Poltrona Box auto Box auto Volo Volo Cambio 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 Famiglia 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 Ospedale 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 Autopompa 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 Cont�iamo Outopompa Optomete Besti un sacco di patatine boschi furia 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 condividere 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 cambio cambio famiglia famiglia ospedale ospedale autopompa autopompa bellezza bellezza fungo fungo un sacco di patatine un sacco di patatine boschi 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 condividere condividere mento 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 accedere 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 evoluzione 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 scemo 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 pipistrello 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 importa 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 romanzo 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 enorme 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 specie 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 persuadere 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 mento mento accedere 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 evoluzione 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 scemo scemo pipistrello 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 porta o l'uomo importa limà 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 o o l'uomo Dominare piu l'uomo Specie. Persuadere. Persuadere. Critica. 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 Capo. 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 Verdure. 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 Ufficio. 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 Natura. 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 Fulmine. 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 Toro. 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 male. Male. 5. 5. 5. 5. 5. Ape. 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 ς. Ape. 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 Nape. Ape. ي jaint. Ma toope. natura fulmine fulmine toro toro male male 5 5 ape ape evitare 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 cuore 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 lunghezza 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 nebbioso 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 raccogliere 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 Spada Squalo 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 Unanime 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 Indipendenza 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 Frustrazione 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 Evitare Evitare Cuore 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 Lunghezza Lunghezza Nebbioso Nebbioso Raccogliere Raccogliere Spada Spada Squalo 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 Unanime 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 Indipendenza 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 Frustrazione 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 Pelloncino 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 Vannità Vanità Vannità Ambizione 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 costellazione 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 in generale in generale in generale in generale finestra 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 un paio di pantaloni un paio di pantaloni orsacchiotto di peluche orsacchiotto di peluche orsacchiotto di peluche orsacchiotto di peluche gigante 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 sangue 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 palloncino palloncino vanità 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 ambizione ambizione costellazione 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 in generale in generale finestra finestra un paio di pantaloni un paio di pantaloni orsacchiotto di peluche orsacchiotto di peluche gigante gigante sangue sangue vigore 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 lusso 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 uccelli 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 aderire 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 creativo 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 Settimana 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 Centimetro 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 Terra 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 Colpire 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 Pari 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 Aderire Creativo Creativo Settimana Settimana Centimetro Centimetro Terra Terra Colpire Colpire Pari Pari Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Piacere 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 Nacchere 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 Avvocato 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 Padella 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 I negozi I negozi I negozi Vestito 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 Sarto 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 Assistere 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 Argomento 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 Vicino di casa Vicino di casa Piacere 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 Nacchere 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 Avvocato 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 Padella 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 i negozi i negozi vestito vestito sarto assistere assistere argomento argomento origine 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 montagna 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 guarire guarire guarda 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 disgusto danno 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 aritmetica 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 vita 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 elettronico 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 origine origine montagna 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 motociclo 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 guarire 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 guarda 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 disgusto disgusto danno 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 aritmetica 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 vita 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 parte ìn betta terra trafico Traffico Traffico Oceano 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 Dimettersi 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 Grigio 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 Sinistra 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 Fa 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 Giubedi Giubedi Presa Inquinnamento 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 Macchina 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 Traffico Traffico Oceano Oceano Dimettersi Dimettersi Grigio Grigio Sinistra Fa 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 Giubedi Giubedi Resa Resa Inquinnamento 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 Cartoneria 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 4 4 4 4 Punto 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 Immaginazione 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 Selezionare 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 Gomma per cancellare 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 Sveglio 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 Nuvoloso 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 Carota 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 Cartoneria Cartoneria Quasi Quasi 4 4 Punto Punto Immaginazione Immaginazione Selezionare Selezionare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Sveglio Sveglio Nuvoloso Nuvoloso Carota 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 Guanti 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 elettricità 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 ricevere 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 povero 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 rifiuto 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 cravatta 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 documento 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 cessare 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 penne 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 bian sociale sociale quanti guanti guanti elettricità elettricità ricevere ricevere povero povero rifiuto rifiuto cravatta cravatta documento documento cessare pelle pelle sociale giovane giovane gufo gufo velocità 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 agriturismo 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 Pianista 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 Risultato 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 Trasportare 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 Sbaglio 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 Camicetta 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 Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Giovane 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 Agriturismo Agriturismo Pianista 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 sbaglio camicetta materiale scolastico campione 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 sacrificio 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 dissolvenza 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 ciotola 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 cavallo cavallo stadio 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 in profondità in profondità in profondità in profondità burro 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 televisione televisione soffitto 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 campione campione sacrificio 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 in profondità in profondità ciotola burro spessor marغomila Banana Piedi Piedi Sedia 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 Solo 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 Lotto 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 Mais Maschio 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 Pulsante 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 Iscruttivo Iscruttivo Nave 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 Banana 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 Piedi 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 Sedia Sedia Per Domene Per Solo Lo Lotto Solo Solo maschio pulsante istruttivo nave nave otto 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 unico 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 sole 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 strumenti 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 campagna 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 pieno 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 miracolo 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 cuscino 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 a sta porta bandiera simpatia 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 cuscino cuscino simpatia simpatia nube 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 emergere film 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 forchetta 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 sentire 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 ghiglio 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 sciare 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 grassetto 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 caffè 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 sedersi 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 Nube Nube Emergere Emergere Filma Filma Forchetta Forchetta Sentire Sentire Ghiglio Schiare Schiare Grassetto Grassetto Caffè Caffè Sedersi Sedersi Gelato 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 Laboratorio di Scienze Piovoso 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 Presente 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 Spesso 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 Arresto Arresto Sopravvivenza Sopravvivenza Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Ciclismo Ciclismo Soggiorno Soggiorno Gelato Gelato Laboratorio di scienze Laboratorio di scienze Piovoso Piovoso Presente Presente Spesso Spesso Arresto Arresto Spesso Atticare Un'operazione Spesso Un'operazione Notiamo Spesso Il bicicletto ciclismo soggiorno soggiorno treno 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 casalinga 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 caramella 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 mito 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 tf fallire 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 Collina Passione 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 Cavalletta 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 Erba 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 Fatica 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 Treno Treno Casalinga Caramella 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 Mito Mito Fallire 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 Collina Collina Passione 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 Cassione Passione Buscasi Flys Passione Tei Fatica. Influenza. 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 Bollire. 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 Giunca. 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 Pulito. Pulito. Anormale. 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 Chiave. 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 Notte. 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 Semaforo. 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 Introdurre. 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 Due terzi. Due terzi. Due terzi. Due terzi. Influenza. Influenza. Bollire. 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 Giunca. Giunca. Pulito. Pulito. Anormale Chiave Notte Notte Semaforo Semaforo Introdurre Introdurre Due terzi Due terzi Cappello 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 Simboleggiare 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 Volere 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 Cittadina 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 Stella ик Stel chitarra attrice ricerca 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 individuare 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 fidanzamento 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 cappello cappello simboleggiare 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 volere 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 cittadina cittadina stella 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 chitarra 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 attrice italiana attica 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 Your life attica di Stazione individuare fidanzamento congelamento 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 carta igienica carta igienica carta igienica rosso rosso violento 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 conchiglia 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 pomeriggio o rompere o rompere o rompere un osicista un osicista un osicista un osicista frutta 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 cultura cultura frutta rosso violento violento conchiglia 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 pomeriggio pomeriggio o rompere o rompere o rompere o rompere cultura conflitto aperto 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 municipio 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 intelligenza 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 vivo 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 spiegazione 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 Contento Rinascita Rinascita Famoso Hanima Conflitto Aperto Municipio Intelligenza Vivo Spiegazione Spiegazione Contento Rinascita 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 Famoso Anima Anima Vantaggio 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 esistenza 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 spese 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 coccodrillo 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 gentile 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 corsa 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 credere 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 grande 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 costola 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 aiuto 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 vantaggio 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 esistenza esistenza spese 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 coccodrillo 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 gentile gentile ..... coccodrillo pieno Costola Aiuto Aiuto Argento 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 Germe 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 Libra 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 Negocio di articoli sportivi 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 Carestia Fembre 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 Pericoloso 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 Ventoso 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 Invitare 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 Calamità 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 Argento Argento Germe Libra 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 Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Carestia Carestia Febbre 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 Pericoloso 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 Ventoso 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 Invitare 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 Pianta Rango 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 Trascorrere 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 Coperta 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 Fortuna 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 Tacco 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 Microscopio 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 Camino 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 Cfo Camino Acc behaves Camino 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 Accaved Secondo, pianta, pianta, rango, rango, trascorrere, trascorrere. Coperta Coperta Fortuna Fortuna Tacco Tacco Microscopio Camino Camino Congratularsi con Congratularsi con Secondo Secondo Retta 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 Durante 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 Barriera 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 Crescita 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 Ascolta Ascolta Difetto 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 Biologo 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 Condurre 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 Debole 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 Animali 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 Retta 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 Durante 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 Barriera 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 Crescita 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 Ascolta Ascolta Difetto Difetto Biologo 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 Condurre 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 Debole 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 Animali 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 Processi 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 Riuscito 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 Farmacia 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 Onore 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 Mummia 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 Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Boxe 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 Nonna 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 Revisione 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 Occupazioni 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 Processi Processi riuscito farmacia onore mummia negozio di caramelle boxe nonna revisione revisione cerchio regno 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 contadino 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 asciugamano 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 foglia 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 scrivi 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 finale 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 com you Affitto Presto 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 Diverso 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 Cerchio Cerchio Regno Regno Contadino Contadino Asciugamano Asciugamano Follia Follia Scrivi Scrivi Finale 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 Affitto Affitto Presto Presto Contoglio Diverso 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 Passeggeri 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 Viso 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 Dati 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 Esperienza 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 Bomba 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 Stanza Utile Stanza Utile Stanza Utile Guanto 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 Discutere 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 Divario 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Passeggeri Passeggeri Viso Viso Dati Dati Esperienza Esperienza Bomba Bomba Stanza utile Stanza utile Guanto Guanto Discutere Discutere Divario Divario In ritardo In ritardo Porto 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 Desiderio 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 Gola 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 Marzo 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 Noioso Noioso Gioielliere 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 Recinto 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 Inferno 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 Prosperità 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 Mezzonotte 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 Desiderio Gola Gola Marzo Marzo Noioso Noioso Gioielliere Gioielliere Recinto Recinto Inferno Inferno Prosperità Prosperità Mezzonotte Mezzonotte Unione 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 Corallo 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 Dieta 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 Svelare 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 Pizzico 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 Convenzione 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 Pizzico Pizzico pressing Pizzico Pizzico Ci Ru Elon Tim Rosa Rosa Carbon Ros iete rosa posteggio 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta unione unione corallo corallo dieta svelare svelare pizzico pizzico convenzione convenzione piede piede rosa rosa posteggio posteggio qualche volta qualche volta serratura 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 smettere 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 opinione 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 gomito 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 nascondere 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 imporre moltitudine moltitudine carte carte serratura smettere opinione opinione gomito nascondere nascondere buio buio imporre imporre moltitudine moltitudine carte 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 ruolo ruolo due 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 giacca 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 bambola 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 cortile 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 civile cortile trucile corretau e cura forme età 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 dolore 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 esempio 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 lunedì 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 giacca bambola bambola cortile cortile difficile difficile forme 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 età età dolore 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 esempio esempio lunedì lunedì trasmissione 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 Fantasia? L'agro. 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 Candidato. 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 Profumo. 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 Maglione. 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 Cieco. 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 Necessario. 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 necessario adulto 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 inserisci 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 trasmissione trasmissione fantasia fantasia lago lago candidato candidato profumo profumo maglione maglione cieco cieco necessario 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 adulto adulto inserisci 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 modello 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 risolvere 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 graffiare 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 minuto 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 salute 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 mettere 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 centro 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 candela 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 prendere in prestito prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Fissare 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 Modello Modello Risolvere Risolvere Graffiare Graffiare Minuto Minuto Salute Salute Mettere Mettere Centro Centro Candela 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Aspettarsi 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 tosse stanze dell'artigianato da mnipote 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 sambrica fabbrica vaso aspettarsi aspettarsi cometa cometa tosse tosse stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato da da mnipote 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 diavolo vaso vaso mnipote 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 prosa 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 ellisse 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 linea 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 abbandonare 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 nozione nozione formazione scolastica formazione scolastica chiodo chiodo diminuire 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 consiglio dei ministri consiglio dei ministri decente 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 prosa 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 ellisse ellisse linea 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 abbandonare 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 trascurare trascurare domenica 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 aumentare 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 mille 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 origliare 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 avanti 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 città natale città natale amicizia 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 missione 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 terribile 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 trascurare trascurare domenica domenica aumentare aumentare mille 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 origliare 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 avanti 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 città natale città natale amicizia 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 missione missione amicizia terribile terribile Terribile. Bellissimo. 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 Odio. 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 Personaggio. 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 Fantasma. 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 Stanco. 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 Benessere. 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 Eseguire. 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 Bronzo. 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 Destino. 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 Crisi. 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 Bellissimo. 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 Odio. Odio. Personaggio. Personaggio. Fantasma. Fantasma. Tanco. Tanco. Benessere. Benessere. Eseguire Eseguire Bronzo Bronzo Destino Destino Crisi Dispessore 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 Falco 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 Funzione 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 Silenzioso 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 annuale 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 nuovo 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 astuce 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 trappola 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 granchio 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 compasso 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 dispessore dispessore falco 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 funzione funzione silenzioso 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 annuale annuale nuova nuovo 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 astuccio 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 trappola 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 granchio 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 compasso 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 alimentazione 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 CULTURALE ANIMALI MARINI ANIMALI MARINI CRIMINE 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 SCIENZA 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 FAVOLA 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 RESPONSABILITÀ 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 Soggetto, regalo, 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 le quantità, le quantità. Le quantità, le quantità. Alimentazione, alimentazione. Culturale, culturale. Animali marini. Animali marini. Crimine. Crimine. Scienza. Scienza. Favola. Favola. Responsabilità. Responsabilità. Soggetto. Soggetto. Regalo. Regalo. Le quantità. Le quantità. Parco. Parco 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 Sud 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 Tempestoso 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 Teoria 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 Doccia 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 Costoso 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 Cetriolo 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 Globo Ponte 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 Genitori Parco Sud Tempestoso Tempestoso Teoria Teoria Doccia Doccia Costoso Costoso Cetriolo Cetriolo Globo Globo Ponte Ponte Genitori Genitori Comune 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 Dentista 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 Ufficiale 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 Ritmo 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 0 Nessumo 0 Nessuno 0 0 Nessuno collana poco comando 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 comune comune dentista ufficiale ufficiale un bicchiere di latte un bicchiere di latte ritmo ritmo occidentale occidentale nessuno nessuno collana collana poco poco comando comando cerbo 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 divertito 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 asciutto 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 indietro attenzione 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 stella del nord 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 bambino sbirciare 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 seme seme sim seme seme strisciare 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 cervo cervo divertito divertito asciutto asciutto indietro indietro attenzione attenzione stella del nord stella del nord contare contare sbirciare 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 seme seme strisciare strisciare intelligente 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 Massimo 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 Corpo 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 Cento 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 Nucleare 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 Sistema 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 Succo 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 Calendario Polvere Polvere Intelligente Massimo Corpo Corpo Cento Cento Nucleare Nucleare Sistema Succo Succo Casa Casa Calendario Calendario Polvere Polvere Lampione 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 Rumore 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 Sguardo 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 Emozione Conoscenza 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 Tigre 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 Frigorifero Matita Matita Terzo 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 Palcoscenico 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 Lampione Lampione Rumore Rumore Sguardo Sguardo Emozione Emozione Conoscenza Conoscenza Tigre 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 Frigorifero Frigorifero Matita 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 Terzo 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 Palcoscenico Palcoscenico DIPINGER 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 Grato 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 Gettare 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 Talento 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 Onesto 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 Vittoria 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 Attività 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 Lingua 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 Trettato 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 Fiori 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 Dipingere Dipingere Vittoria Grato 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 Gettare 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 Tattato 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 Onesto Vittoria Vittoria Attività Attività Lingua Lingua Trattato Trattato Fiori Fiori Governo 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 Pompiere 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 Nastro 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 Sorella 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 Spezzatura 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 Capitale Cose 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 Chiamata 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 Sala do pranzo Sala do pranzo Sala do pranzo Sala do pranzo Irritato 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 Governo Governo Pompiere Pompiere Nastro Nastro Sorella Sorella Spezzatura Spezzatura Capitale Capitale Cose Cose Chiamata Chiamata Sala da pranzo Sala da pranzo Irritato Irritato Autunno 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 Professione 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 Fumo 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 Te Perdere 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 Perfissionare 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 Orologio a cucù. Tennero. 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 Entrata. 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 Succo d'arancia. Succo d'arancia. Succo d'arancia. Succo d'arancia. Autunno Autunno Professione Professione Fumo Fumo Tè Perdere Perfezionare Perfezionare Orologio a cucù Orologio a cucù Tenero Tenero Entrata Entrata Succo d'arancia Succo d'arancia Lento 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 Omaggio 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 Trasmettere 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 RUGA RUGA VIRTU BIRTU PREDA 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 CONDANNA FRASE CONDANNA FRASE CONDANNA FRASE CONDANNA FRASE CORAGGIO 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 Tenere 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 Lento Lento Omaggio Omaggio Trasmettere Trasmettere Museo Museo Ruga Ruga Virtù Virtù Preda Preda Condanna Frase Condanna Frase Coraggio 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 Tenere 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 Sopracciglio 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 Penello Penello Pennello Pennello Aeroporto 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 Latte Latte Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Primo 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 Bestia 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 Dritto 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 Cavolo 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 Sopracciglio Sopracciglio Pennello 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 Aereo Aeroporto Aeroporto Eviene Adele La Pasqua ». Au Fuoco. Messa a fuoco. Primo. Primo. Pavimento. Pavimento. Bestia. Bestia. Dritto. Dritto. Cavolo. Cavolo. Disagio. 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 Insetto. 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 Problema. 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 Lungo. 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 Flusso. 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 Strumento. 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 Collo. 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 applaudire applaudire rifiutare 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 storia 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 disagio disagio insetto insetto problema problema lungo lungo flusso flusso strumento strumento collo collo applaudire applaudire rifiutare rifiutare storia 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 pecchino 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 bagnato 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 ruvido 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 effetto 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 passato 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 assedio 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 strada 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 litro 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 fazzoletto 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 qualità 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 pecchino pecchino bagnato bagnato ruvido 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 effetto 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 passato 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 assedio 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 strada strada litro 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 fazzoletto fazzoletto qualità qualità maiale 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 bastoncini gatto batteria proprietà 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 avventura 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 conquista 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 presunzione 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 deluso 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 onestà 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 maiale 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 bastoncini bastoncini gatto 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 batteria batteria proprietà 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 avventura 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 conquista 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 presunzione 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 deluso deluso light onestà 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 pesante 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 lupo lupo anguria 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 esca esca supermercato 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 carne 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 attuale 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 buco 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 contentissimo linea zig zag linea zig zag linea zig zag linea zig zag pesante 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 lupo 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 anguria anguria pesante esco lupico lupo esco supermercato esco sco dinamatur centro esco Attuale. Buco. Buco. Contentissimo. Contentissimo. Linea zigzag. Linea zigzag. Fuoco. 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 Caio. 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 Sleep. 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 Scuola. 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 Incluere. Includere. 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 Stagione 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 Paradiso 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 Caldo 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 Fuoco Fuoco Coro Coro Sleep Sleep Scuola Scuola Negozio di Cosmetici Negozio di Cosmetici Includere Includere Ambiente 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 Stagione Stagione Paradiso Paradiso Caldo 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 A Caldo Cane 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 Metodo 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 Piatto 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 Mare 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 Rana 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 Persona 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 Scuotere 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 CENTOMILIONI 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 Metodo Piatto Piatto Mare Mare Rana Rana Persona Persona Parte inferiore Parte inferiore Scuotere Scuotere Giocare Giocare Cento milioni Cento milioni Eterno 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 Via Lattea Via Lattea Via Lattea Via Lattea Raccolto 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 Blu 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 Addormentato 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 Pescheria Poesia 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 Intelletto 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 Calzini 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 Eterno Eterno Pomodoro Pomodoro Via Lattea Via Lattea Raccolto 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 Blu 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 Addormentato Addormentato Pescheria Pescheria Poesia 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 Intelletto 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 Calzini Calzini Orecchini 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 Energia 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 Pumulto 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 Vincere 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 Oncia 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 Controllo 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 Sale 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 Cennuccia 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 Orecchia Orecchini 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 Erore energia tumulto vincere foto oncia oncia controllo controllo riga riga sale sale cannuccia cannuccia tromba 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 violino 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 borsetta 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 acqua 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 cilindro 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 Negozio di scarpe Familiare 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 Insistere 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 Nevoso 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 Banca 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 Tromba Tromba Violino Borsetta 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 Acqua Acqua Cilindro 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 Negozio di scarpe Negozio di scarpe Negozio di scarpe Familiare Familiare Insistere insistere nevoso nevoso banca banca teatro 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 costruire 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 colori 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 estate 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 lavastoviglie lavastoviglie giuria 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 proporre proporre voce risiedere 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 assomiglia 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 teatro teatro costruire costruire colori colori estate estate lavastoviglie lavastoviglie giuria giuria proporre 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 voce voce risiedere risiedere assomiglia a assomiglia a controversia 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 sollevamento pesi sollevamento pesi sollevamento pesi sollevamento pesi Pantaloni Punto Punto Autore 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 Decennio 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 Coscienza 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 Sapone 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 Cibo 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 Futuro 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 Sollevamento Pesi Pantaloni Pantaloni Punto Punto Autore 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 Decennio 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 Coscienza Tutorial Contwl Ciro Fori Traile possibile politica politica disprezzo disprezzo rivoluzione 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 di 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 altezza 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 sveglia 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 interruttore della luce interruttore della luce antico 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 rinoceronte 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 politica disprezzo rivoluzione rivoluzione di altezza sveglia interruttore della luce antico rinoceronte rinoceronte metà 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 sia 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 membro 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 scopo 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 stile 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 ping pong ping pong ping pong stile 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 compromesso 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 convenienza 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 libro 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 braccio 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 guancia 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 ananas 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 scivolare 10 10 10 10 monument monumento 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 corvo Corbo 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 Compromesso Compromesso Convenienza Convenienza Libro Libro Braccio Braccio Guancia Guancia Ananas Ananas Scivolare Scivolare 10 10 Monumento Corbo Corbo Facile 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 Decorare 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 Cranio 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 Piramide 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 Spingere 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 Tavolo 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 Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Chiuso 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 Storico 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 Facile Facile Decorare Decorare Negozio Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Cranio Cranio Piramide Piramide Spingere Spingere Tavolo Tavolo Forza d'animo Forza d'animo Chiuso Chiuso Storico Storico Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Ripido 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 Leone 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 Orma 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 Pace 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 Un Università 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 Sedano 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 F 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 Un terzo. Ripido. Ripido. Leone. Leone. Orma. Orma. Pace. Pace. Grammo. Grammo. Università. Università. Sedano. Sedano. Castagna. Castagna. Figlie. Figlie. Posto. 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 Kentante. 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 Odore. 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 Eccellere. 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 Ruscello. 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 Dettaglio. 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 Avere. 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 Rispetto. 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 Gusto. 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 Pubblicazione. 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 Posto. Posto. Kentante. Cantante. Odore. Odore. Eccellere. Eccellere. Ruscello. Ruscello. Dettaglio. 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 Avere. Avere. Rispetto. Rispetto. Gusto. Gusto. Pubblicazione. Pubblicazione. Foresta. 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 Laboratorio linguistico. Laboratorio linguistico. Laboratorio linguistico. Laboratorio linguistico. Aprile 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 Rimanere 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 Rivista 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 Movimento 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 Presidente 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 Camion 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 Partire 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 giugno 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 foresta foresta laboratorio linguistico aprile rimanere rivista rivista movimento movimento presidente presidente camion camion partire partire giugno giugno onda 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 vista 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 grotta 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 Gonna Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Fiume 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 Cervello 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 Onda Onda Vista Vista Grotta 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 Pisello Pisello Gonna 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 Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Fiume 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 Faro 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 Gloria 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 Cervello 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 Impulso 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 Polpo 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 Spresor Singulo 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 manuale bicchiere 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 nativo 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 immagine immagine impulso impulso segretario singolo singolo cestino cestino manuale manuale bicchiere bicchiere nativo nativo versare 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 alunno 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 caviglia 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 camminare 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 pari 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 articolo antenato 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 gravitazione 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 predire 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 economico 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 versare versare all'uno all'uno caviglia camminare camminare elementare elementare articolo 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 antenato antenato gravitazione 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 predire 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 economico economico mano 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 ventunesimo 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 VINO IMPORTANTE SUOLA SUOLA GIRO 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 BISOGNO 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 LARGO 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 UTILE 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 BERRETTO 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 MANO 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 VENTUNESIMO VINO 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 IMPORTANTE IMPORTANTE LARGO SUOLA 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 GIRO GIO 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 BISOGNO BISOGNO LARGO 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 UTILE utile berretto berretto leopardo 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 gusto dente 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 azienda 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 combattimento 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 Isola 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 Privilegio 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 Stretto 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 Mattina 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 Ristorante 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 Leopardo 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 Culto Culto Dente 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 Azienda Azienda Combattimento Combattimento Isola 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 Privilegio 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 Stretto Stretto Mattina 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 Ristorante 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 Profondità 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 Indossare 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 E raccomandare? E raccomandare? E raccomandare? E raccomandare? Piano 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 Sete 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 Per conto Per conto Per conto Per conto Basso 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 Congelare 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 Vecchio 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 Cipolla Profondità Profondità Indossare Indossare E' raccomandare? E' raccomandare? Piano Piano Sete Sete Per conto Per conto Basso Basso Congelare Congelare Vecchio Vecchio Cipolla Cipolla Semplice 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 Infermiera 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 Lucertola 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 Cantare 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 Camille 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 Rumoroso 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 Pulire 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 Dito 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 Agosto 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 Pastello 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 Semplice Semplice Infermiera Infermiera Lucertola Lucertola Cantare Cantare Camile Camile Rumoroso Rumoroso Pulire Pulire Dito Dito Agosto Agosto Pastello Pastello Gioia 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 Orecchio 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 Cugino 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 Miglio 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 Prezioso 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 Maleducato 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 colpa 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 sei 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 riparazione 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 gioia gioia orecchio orecchio cugino cugino miglio miglio prezioso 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 mobilia mobilia maleducato maleducato colpa colpa sei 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 riparazione riparazione matrimonio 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 panettiere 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 seminterrato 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 coniglio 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 romanza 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 schema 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 segreto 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 negozio di verdure negozio di verdure accadere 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 cartolina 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 matrimonio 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 panettiere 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 seminterrato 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 coniglio coniglio l'eserno buon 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 il schema segreto negozio di verdure accadere cartolina rendersi conto rendersi conto armonia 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 veicolo veicolo fota fota gesso gesso occhiolino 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 capelli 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 scientifico scientifico spirito spirito allegro rendersi conto armonia veicolo veicolo foca gesso occhiolino capelli capelli scientifico spirito spirito allegro allegro magro magro millimetro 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 verde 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 mart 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 arrabbiato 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 scimmia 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 sottomarino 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 ipocrisia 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 barbiere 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 squillare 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 magro magro millimetro millimetro verde verde marte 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 arrabbiato arrabbiato scimmia scimmia sottomarino sottomarino ipocrisia ipocrisia barbiere barbiere squillare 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 francobollo pubblico pubblico oro oro tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve muscolo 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 per cento per cento per cento per cento larghezza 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 luna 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 sfera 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 francobollo francobollo pubblico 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 tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve muscolo muscolo per cento per cento larghezza larghezza luna luna superstizione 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 ingegnere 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 Corso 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 Gioielleria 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 Continua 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 Vela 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 Trucco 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 Libertà Libertà Scaltro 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 Pazzo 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 Superstizione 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 Certo Hino Gioielleria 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 Trucco Libertà Libertà Scaltro Scaltro Pazzo Pazzo Castello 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 Cammello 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 Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Concorso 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 Stazione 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 Cammello Cammello zio puzzle scarpe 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 vivace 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 castello castello cammello cammello borsa del libro borsa del libro concorso concorso stazione stazione gioiello gioiello zio zio puzzle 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 scarpe scarpe vivace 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 serpente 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 mescolare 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 Festival Festival Tradizionale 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 Penna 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 Freddo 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 Inquinare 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 Pregare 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 Melanzana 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 Straripamento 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 Serpente Serpente Mescolare Mescolare Festival Festival Tradizionale Penna Penna Freddo Inquinare Pregare Melanzana Melanzana Straripamento Straripamento Stampare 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 Atteggiamento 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 Bottiglia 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 Superare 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 Tempo Padre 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 Contemporaneo Contemporaneo Fusione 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 Tetto Tet Tetto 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 atteggiamento bottiglia bottiglia invidia invidia superare superare passatempo padre contemporaneo fusione fusione tetto tetto tensione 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 calanaro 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 bollitore incontrare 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 Patata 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 Medicina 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 Disonore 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 Orologio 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 Libreria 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 Gennaio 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 Tensione Tensione Calanaro Calanaro Bollitore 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 Incontrare Incontrare Patata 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 Orologio Libreria Libreria Bagno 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 Svegliare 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 Ginocchio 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 Liscio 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Lode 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 Sposare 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 Stupido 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 Creatura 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 Sognare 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 Bagno Bagno Svegliare Svegliare Ginocchio Ginocchio Liscio Liscio Il quarto Il quarto Lode Lode Sposare Sposare Stupido Stupido Creatura Creatura Sognare Sognare Pollice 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 Base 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 Vicino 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 Soddisfatto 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 Occhiata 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 Pentirsi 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 Distruggere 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 Rifiuti Gattino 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 Pollice Pollice Base Base Vicino Soddisfatto Soddisfatto Occhiata Occhiata Pentirsi Pentirsi Distruggere Distruggere Abitudine Abitudine Rifiuti Rifiuti Gattino Gattino Autorizzazione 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 Febbraio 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 Palestra della giungla. Sicuro. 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 Mucca. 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 Soggezione. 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 Mantide religiosa. Mantide religiosa. Mantide religiosa. Mantide religiosa. Laboratorio. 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 Impresa. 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 Arcobaleno. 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 Autorizzazione. Autorizzazione. Febbraio. Febbraio. Palestra della giungla. Palestra della giungla. Sicuro. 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 Mucca. Mucca. Soggezione. Soggezione. Mantide religiosa. Mantide religiosa. Laboratorio. Laboratorio. Impresa. Impresa. Arcobaleno. Arcobaleno. Motivo. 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 Triste. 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 Zbuccare. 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 Sbuccare. Notare. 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 Occhio. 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 Valle. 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 Sala da musica. Sala da musica. Sala da musica. Sala da musica. Eroi. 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 Ordine. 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 Commento. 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 Motivo. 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 Triste. Triste. Sbucciare. Sbucciare. Notare. Notare. Occhio. Occhio. Valle. Valle. Sala da musica. Sala da musica. Eroi. Eroi. Ordine. Ordine. Commento Commento Risoluto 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 Telefono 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 Vocazione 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 Sorpresa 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 Vida Isacro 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 Conno Porta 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 Tradizione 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 flauto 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 ripetere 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 risoluto risoluto telefono telefono vocazione vocazione sorpresa sorpresa sacro sacro conno porta porta tradizione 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 flauto flauto ripetere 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 sommario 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 camicia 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 for fruttivendolo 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 condonto lavoro Lavoro Estendere Affetto Splendere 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 Solido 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 Caserma dei Pompieri Caserma dei Pompieri Caserma dei Pompieri Caserma dei Pompieri Sommario Sommario Camicia Camicia Fruttivendolo Fruttivendolo Lavoro Lavoro Estendere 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 Affetto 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 Splendere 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 Solido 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 Caserma dei Pompieri Caserma dei Pompieri Ora Ora Meccanismo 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 Forbici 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 Zucca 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 Mago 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 Ritorno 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 Saltare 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 Inventare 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 Parecchi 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 Tempo Tempo Dolce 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 Meccanismo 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 Forbici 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 Zucca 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 Ma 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 Ritorno Ritorno Saltare Saltare Inventare Inventare Parecchi Parecchi Tempo Tempo Dolce Dolce Sopra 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 Lavaggio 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 Sopra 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 Forno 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 Forte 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 What Ralligh morto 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 parallelogrammo naso naso sopra sopra lavaggio lavaggio sotto sotto forno forno forte forte rallegrare rallegrare preoccupato morto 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 parallelogrammo parallelogrammo naso naso mercoledì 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 Sporco Pensare PENSARE CARTA INTERESSE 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 CONTRASTO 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 NANNA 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 COMICO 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 ELEMOSINARE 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 pompa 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 mercoledì sporco pensare carta interesse interesse contrasto nonno nonno comico comico elemosinare elemosinare pompa pompa principale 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 elicottero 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 suono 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 esagono pettine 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 numeri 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 immaginare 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 fegato fegato viaggio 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 portafoglio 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 principale principale elicottero Elicottero Suono Suono Esagono Esagono Pettine Pettine Numeri Numeri Immaginare Immaginare Fegato Fegato Viaggio Viaggio Portafoglio Portafoglio Vedere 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 Medusa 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 Caos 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 Scegliere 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 Navicella Navicella spaziale Navicella spaziale Navicella Morire di fame A voce alta A voce alta. Temperatura. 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 Nido. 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 Generosità. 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 Vedere. Vedere. Medusa. Medusa. Caos. Caos. Scegliere. Navicella spaziale. Navicella spaziale. Morire di fame. Morire di fame. A voce alta. A voce alta. Temperatura. Temperatura. Nido. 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 Generosità. Generosità. Amaro. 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 Manzo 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 Venere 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 Agonia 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 Suolo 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 Luce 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 Brutto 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 Letto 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 Bocca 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 Economia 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 Amaro Amaro Manzo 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 Venere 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 Agonia Agonia Suolo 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 Luce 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 Brutto Brutto Letto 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 Bocca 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 Economia Economia Credenza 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 Scheletro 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 Furioso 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 Passo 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 Guidare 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 Benedire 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 Dolorante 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 Zanziara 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 Uva Uva Lavello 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 Credenza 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 Scheletro Scheletro Furioso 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 Passo Passo Guidare Guidare Lavello olhar Dolorante Zanziara Uva Lavello Lavello Tre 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 Individuale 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 Ombrello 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 Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Panico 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 Samicieli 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 Samicerchio Ricordare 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 Ancora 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 Catturare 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 Uniforme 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 Tre Tre Individuale Individuale Ombrello Ombrello Calze autoreggenti Calze autoreggenti Panico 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 Samicerchio Samicerchio Ricordare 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 Ancora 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 Catturare Catturare Uniforme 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 Plastica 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 Intuizione Intuizione Attivo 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 Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Tenda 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 Paracadute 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 Limite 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 Lavoratore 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 Trasporto Trasporto Pentola Plastica Intuizione Attivo Posteggio dei taxi Tenda Tenda Paracadute Limite Limite Lavoratore Lavoratore Trasporto Pentola Pentola Sospiro Sospiro Assonnato Assonnato Divano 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 Totale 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 Mostrare Mostrare Volpe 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 Veleno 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 Aquila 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 IMPAURITA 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 scienziato sospiro assonnato divano divano totale totale mostrare mostrare volpe volpe veleno veleno aquila impaurito impaurito scienziato un milione un milione un milione superficiale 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 fresco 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 bicchieri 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 Minuscolo Documentario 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 Ricorda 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 Galleria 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 Paura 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 Pollo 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 Un milione Un milione Superficiale Superficiale Fresco Bicchieri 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 Minuscolo Minuscolo Documentario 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 Ricorda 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 Galleria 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 Documentario Peer Peer Paura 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 Pollo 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Profitto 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 Fondo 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 Lombrico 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 Pulcino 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 Cucchiaio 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 Compositore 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 Speziato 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 eleganza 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 speciale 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 il petto il petto profitto profitto fondo fondo lombrico lombrico pulcino pulcino cucchiaio cucchiaio compositore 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 speziato speziato eleganza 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 speciale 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 maise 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 Commedia arte bussola una fitta di pane una fitta di pane disporre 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 ostilità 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 chiesa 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 un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata crosta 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 mese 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 commedia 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 arte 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 bussola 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 una fitta di pane una fitta di pane una fitta di pane di pane disporre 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 ostilità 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 chiesa chiesa un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata crosta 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 nonni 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 Fumo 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 Conduttore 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 Bordo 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 Spiagge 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 Gravità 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 Professore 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 Difficoltà Sforzo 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 Capace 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 Nonni Nonni Fumo Fumo Conduttore Conduttore Bordo Bordo Spiaggia Spiaggia Gravità Gravità Professore Professore Difficoltà Difficoltà Sforzo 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 Capace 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 Attore Attore Elefante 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 Le scale Le scale Gelosia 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 Progetto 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 Servizio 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 Ricco È ricco. È ricco. È ricco. Periodo. Periodo. Tirare. Giudice. Attore. Elefante. Elefante. Le scale. Le scale. Gelosia. Gelosia. Progetto. Progetto. Servizio. Servizio. Ricco. Ricco. Periodo. Periodo. Tirare. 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 Giudice. Giudice. Falegname. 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 rilassare promettere promettere rifugio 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 coscia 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 pratica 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 insetti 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 al giorno d'oggi al giorno d'oggi labbro labbro patriottismo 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 falegname falegname rilassare rilassare promettere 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 rifugio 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 coscia coscia pratica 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 insetti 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 coscia al giorno d'oggi al giorno d'oggi labbro labbro patriottismo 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 farina i saben rung frati pi pi Grazie.